Oh, siamo ancora nel nostro settimo episodio Credo in me Ah, adesso ho capito che dobbiamo fare, io schiatto Dobbiamo centrare quel buco Di merda Sì Oh merda merda Accendi il falò Dark Souls Adesso sarà Madonna che bordello hanno costruito Sabaku, dacci una mano Nessuno di noi vuole vedervi diventare vuoti No, figurati Le palle piene Madonna, ma è veramente come Dark Souls Merda merda merda, benedetta Benedetta merda Porca merda La Guarda la cassa che sta lì Ah Ma sono dei grandi Guarda che grandi che sono Oh E mo come si risale qua? Ah, non lo so io Salta su adesso Ok No, sei un testa di cazzo Sei un testa di cazzo Prendi la spada, prendi la spada Ma perché sei casca... Perché sei un testa di cazzo, mi hai spinto Oh cazzo Cazzo Ma dai Eh, c'eri tu davanti e non ho visto niente C'è una patata arrostita Vaffanculo Ok, adesso Ah, figo Qui ci sarà sicuramente Il tuo cazzo Avvocato Che è successo? Oh, sta cadendo dell'acqua Chiudi Che è successo? Sto in mezzo all'acqua Questa porta sembra il tuo ascensore Ah, avanzo Grande Ah, merda Ho risolto il problema alla base Ah, questi gameplay peggiorano di episodio in episodio Ah, ah, ah Ok, devi saltare di qua Non so se ci si arriva senza correre Ho aperto la porta Ho aperto la porta Aspetta, aspetta Oh cazzo Ma siamo morti svariate volte Oh cazzo Cazzo Chiudi la porta Chiudi la porta Togliti la Merda, merda Ho trovato una petana Dove cazzo Bisogna andare No Cula mamma La conosci quella baldracca? Adesso c'è un nuovo mondo da esplorare Che è quello di Super Mario Porca puttana Vai avanti Vai avanti Ah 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 Addio Ah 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 Togliti Ok Banzai L'ho preso, l'ho preso L'ho preso Yeee Oh merda Oh mi so cacato sotto Oh Eccolo Porco il cazzo No La le bistecche Non me ne feco il cazzo Mi so cacato sotto Ah No Ah Ah Ma porca troia Vaffanculo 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 No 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 Madonna Santissima dell'incoronata di foggia cinofila Senza prendere Oh No Oh Oh Cazzo sono salito al volo E montagne russe ragazzi Cammina a pecora mi raccomando Ah Devo camminare a pecora per forza Sodemonio, vai giù Ma perché seifahrer Giù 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 Io ho fatto tanto per... Eeeh, hanno proprio esagerato, mo Ma sono stati veramente bravi, molto scenografici Insieme, dai Oh, che puttana Eva Brutto, brutto qui, brutto, brutto Oh, vaffanculo, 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 muori Vabbè, che tanto siamo abbastanza... Merda! Oh, dai, ti apro la porta Oh, merda, merda Possiamo entrare nella zona relax, perché c'è una pedana a pressione No, ma dobbiamo seguire il gioco Che si fa? Secondo me ci veneranno per questa cosa qua Allora, leggia, vaffanculo Sono riuscito a quella fregna di mammita Se mettiamo il teschio là sopra Siamo nella merda Merda Pamadosca, sono morto Sei incazzato a bestissima Mi stai inseguendo, mi stai inseguendo Aiuto, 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 aiuto Oh, vaffanculo, devi morire, baldracca Muori, muori, troia Troia, sei una troia Manino, sì Sì Vediamo un po', magari un trollo Merda, sono cascato Ma vaffanculo Ma vaffanculo va Pericolo Cazzo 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 Ma mi culo a mammi da No, le dinamiti, ci stanno le dinamiti Via, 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 via Cazzo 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 Il finale pirotecico Che cazzo di maledè, bellissimo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.